Grande amico mio Mario Trevi, col quale io ho iniziato la mia prima infanzia, tenevo i miei 17 anni, 1967, al Festival di Napoli, e con lui è stato innanzitutto veramente un secondo papà per me, posso permettermi di dirlo, un secondo papà, perché veramente mi ha voluto un mondo di bene, e ancora oggi è di una saggezza e una semplicità non indifferente, e io lo stimo e lo amo come se fosse veramente un altro papà mio, non soltanto artistico, ma anche un papà, diciamo, sotto il profilo affettivo.